Ragazzi siamo tornati su Clash Royale Ragazzi abbiamo questi primi da ritirare Roteriamoli Faremo due partite ragazzi Grazie Anni a ottenere i miei peccati Lascio guardare una casa pure la prima partite ragazzi Ragazzi ci vediamo La seconda partita Eccoci ragazzi Ascoltate ragazzi se io non ho fatto il video però Non ho capito Ecco subito Anni a ottenere i miei peccati Anni a ottenere i miei peccati Fa congelato E' il mio peccato fa congelato Noi Questa Sfiga Ragazzi Apriamo questo Questa cesto E ci vediamo Ma ragazzi Spera che vi è tutto C'era C'era Spera che vi è tutto Spera che vi è tutto Spera che vi è tutto